Ehi Mario, giochiamo al mio gioco di kart? No Luigi, il tuo gioco fa cagare! Ma Mario, è il mio primissimo gioco di corsa! Sono io, Luigi, tuo fratello! No Luigi, va a farti fottere Luigi! Ma, è divertente quanto il tuo! Quanto il tuo, capito? Vai a fare il culo! Devi andarteli a far culo! C'è Yoshi, anche Yoshi partecipa! Mario, cerca di capire! Questo è il mio momento di gloria! Mario? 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 Vi annuncio ufficialmente che questo video era senza olio di palma. Ciao a tutti!